Siamo ancora vive, di sentieri da carte e parole. Ti ho guardata in faccia e ti ho riconosciuta, nonostante non comprendessi ancora il significato del tuo nome. Ho aperto gli occhi al mondo, ho imparato a respirare, a sorridere, poi a mangiare e a camminare, ed ho imparato a viverti accanto, così come fossi parte integrante della mia vita, così come se fossi normalità. Eppure avvertivo quanto potessi essere pericolosa. Lo comprendevo, nonostante non avessi ancora gli strumenti per decifrarti, per darti un nome. Ma tu sei sempre stata lì, fedele al tuo essere, riconoscibile da tutti, eppure così difficile da allontanare quando quel vento gelido che ti accompagnava aveva già avvolto le nostre vite. Ti ho riconosciuta dagli occhi, così carichi di ferocia da inondare e paralizzare i miei, puri di bambina. Non avrei voluto guardarti, ma nonostante li serrassi, eri capace di attraversarli e arrivare lì, esattamente dove volevi. Ed ho conosciuto la tua voce, spietata, tagliente, brutale e prepotente. Ho cercato di allontanare anche lei, eppure sei sempre stata più forte di me. Le mie piccole mani hanno cercato di combatterti, la mia forza contro la tua. Ma per quanta ne mettessi per impedire alle tue urla di entrare nella mia testa, era la tua a vincere, ancora una volta.